La magia della Scozia. Scotland, al suono delle pipes, le cornamuse. Antica terra di origini medievali, gloriosa e orgogliosa. Fin dal Medioevo esercitò la sua supremazia nel nord dell'isola britannica, finché nel 1707 fu inglobata nel Regno Unito, dove tuttora c'è. Ma mai furono sopite le sue voglie di indipendenza, di libertà. William Wallace, l'eroe nazionale, combatté fino all'ultimo per questa libertà. In sottofondo un canto popolare scozzese, Loch Lomond. Ma la Scozia è anche terra di romantiche storie d'amore. Le buone nove ne racconterà una in una sua poesia, Amore a Galway, che dedica a chi ama la Scozia. Amore a Galway. Cielo di Galway, crocevia tra due civiltà, fasti regali e voglia di cornamuse, corone secolari e lotte millenarie, mari salpati per conquistare e strette gole da difendere, la lingua di Shakespeare e l'idioma di un popolo orgoglioso. Sotto un cielo grigio ti incontro, stella del cielo di Scozia. Il nero del tuo abito è quello dell'ultima notte di William Wallace. Fa freddo, ma non nel mio cuore, invaghito nelle nebbie di Wigtown. Mi chiedo se questo caffè nascosto nell'uggia d'un vicolo del porticciolo può piacerti. Mi ci porti tu, my lass. Mi prendi per mano di fronte al silenzio nemico del Cumberland, terra di caccia dei re. Consumiamo una tazza di sguardi muti, carichi di parole, ma già le nostre mani si cercano. Fuori piove, nel nostro cuore c'è il sole, lo sguardo del mare addormentato ci avvolge, mentre un ostello angusto, odoroso d'altri amori, accoglie il nostro sotto le nuvole del cielo di Galway.